Generale, capitano, che nostromo di vascello, questo bello coccodrilli che ogni mattina rimpiatti argento, panzo, stomaco e budello, con piede stantina, o puttine del burdello, coscia, braccia e culardello, esurdate e lupanare, e strinde e lupanare, ma son sempre una sovrana, mica posso fare puttana. Ed io sto male, che da questo mio castello non mi posso allontanare.
Ho trovato però il modo di sfamare il coccodrillo. Se non posso io andare alle taverne e ai bordelli, io mi sono fatta fare uno strano marchingegno. Ogni amante che conquisto e mi porto in questa alcova, dopo una notte di sogno, con la scusa che ho bisogno or di questo ed or di quello, io lo faccio alzare dal letto e poi tiro il campanello. Sotto i piedi gli si apre un risucchio tanto bello che lo porta assai veloce dritto in bocca al coccodrillo che sta qua sotto il castello. Io non so più ridire com'è che è stato che presi a rinviare in piena estate e non so più spiegare che bella cosa quando diluvia in una giornata afusa. Arrivando giù dal mare che avevamo fatto il bagno con il mio compagno, quando presa a via e trombo della stagno noi ci andammo a rifugiare. Eravamo giusto in centro tra me e cavalier, ognuno di loro correndo in groppa allo suo destrier e ognuno di loro correndo in groppa allo suo destrier. Con tutto quel fragore di tuoni e vento, vedendo io scrosciare fulmini e pioggia, fui presa posto da sbigottimento, ma il mio palafrenier fu così saggio che si dissolse in me ogni spavento ed io ripresi subito coraggio. Maestà, non avete paura, non ci facciamo bagno, ci arrivavamo poi sotto castagna. Ma insetti ed animali, sai quando ce ne stanno? Sappi tu con me. Mi fanno schiferagne, ma sto facendo una pensiero. Siamo giusto a Cienta, tra dame e cavaliere, che sta qua adesso in una pianta. Voi dicete che ci amo? Maestà, state senza paura, che ha già tutto predisposto la natura. Rinda a quest'albero, che è più che millenario, parassita qua non ce ne stanno. Perciò che è grande e grosso e sta crescendo ancora. Ogni essere che vive in questo tronco ha una funzione sola e qui trova riparo e il nutrimento. L'albero si piglia cura e lo mantiene in vita. Cattiva, parassita, non ce ne sta. Vedete qui mo, a quanto tempo è raro che adesso muoia. Reggino il mondo e non lo voglio buttare a terra fuori gli elementi, che poi non lo grappa via. E vabbè, ci capiamo e non ci succede niente. Ma non è che ci fumiamo. Maestà, state serena.
sta mattina e sera. Che sta bella rinfrescante ci voleva. Stevo sudata e tutta appiccicosa e non mi faccio ancora persuasa con me botte. Mi sono ripigliato. Ma le sorprese mie non sono finite. Gran sorpresa a me che sono regina scoprir l'arti amatorie del ronzino. In sellare salute si fiamma il desiderio che non so qual è il criterio, ma non sento più dolore. Io sento un refrigerio quando sul faccio l'amore, ma nessuno spasante di me delle mie donne fu in molto valente a soddisfarmi brame. Credevo fossi affetta dalla mia linfomania, non pria di far scoperta che è solo zoofilia. Nessun di noi è perfetto ed è solo ipocrisia, e per genio perpetuo ciò che dà sfizio e diletto che ciascuno di noi agonia, ma che a dirlo di libertà si rischia purché gogna, ma che a dirlo di libertà si rischia purché gogna. Sei la salute, si fiamma il desiderio, io non so qual è il criterio, ma non sento più. Sarà stato il profumo e la fragranza e questa pioggia
e rinfresca l'aria, tutta invasa da questa speranza, mi divenne pertanto necessario di soddisfare questa stravaganza sotto l'albero più che millenario, nell'angolo più appartato e solitario. Ogni amante mio e delle mie dame volli a compiacer sol le mie brame, senza indugio alcuno ed intervallo. Ogni fattura d'uomo si cimenta, cavalier, conte, duca e maresciallo, ma poi gli manca il fiato e il fin s'allenta, tutto si svuota ed è come sfiancato, perché s'accorge che non m'accontenta, tanto che ognun di lor pigliando e si strema, e la voglia mia cresce e non scema. Il mio palfreniere, capendo la natura, pensò senza censura. Noi, tanta cavaliere, hanno fatto sta figura. E si è fatto pure sera. E facete la prova, nessuno di è buona. Ma stamattina, provate con stallone, ci hanno scazzato i rine. Tutto si impenna e il sesso si fa grande, mentre io adagiata, dove l'albero si piega, sento levarmi dietro il puro sangue, che senza più aspettare sotto le fronde s'appoggia tutto al tronco e al fin mi prende. Ed io fui invasa da un tal refrigerio che s'appagò in me ogni brama e desiderio. Se io non fossi stata colta dal violento acquazzone, mai avrei scoperto, quale amante esperto, le virtù dello stallone. Non so quale alchimia si creò con il ronzino, che non v'è concubino con cui ebbi a provar pria. È come un agnellino e non soffre gelosia. È chiaro che da quel giorno ho provato io il rimedio, e dal mio carpo dentro gli giro sempre intorno. Non posso certo farlo a casa mia, urlerei di certo a squarciagola in un orgasmo pieno di frenesia. Rindolietta se straccia nel lenzuolo, e per soddisfare questa mia passione mi renderò allora in qualche scuderia. La chiamerò la mia ippoterapia. Godrò così di piacere senza ritegno, ma per questa mia strana mania si gonfia contro me tutto lo sdegno dell'orda fiera della barnia. Perderò di certo il regno per questo strano amante, ma per me non è importante, perché ormai del palfrino non ne posso fare a meno.